Puro si vede nelle difficoltà. Questo è uno dei proverbi che si ferma nell'uso che ne fanno i sardoparlanti al significato letterale, perché non ci sono significati metaforici. È uno dei pochi casi in cui il senso del proverbio è soltanto quello apparente, la gran parte invece ha il senso traslato. Ci sono, oltre a questo che abbiamo citato, c'è tutta una serie di altri proverbi che riguardano l'amicizia. Per esempio, volevo trovare un amico, il bisogno di mandigare un usacco e salumpare, quasi che prima di essere sicuri di un'amicizia si dovesse trascorrere tutta la vita insieme all'amico di cui si parla. E le delusioni anche nel campo dell'amicizia, come l'esperienza ha insegnato a ciascuno di noi, sono numerose. Il commento in versi di oggi lo affidiamo ad un grande improvvisatore del passato, il fondatore delle gare poetiche pubbliche, T. Antonio Duveggio de Otieri, tra le cui ottave ce n'è una molto significativa e molto bella che dice così: fino a quando si spesa non mesuras, sos amigos ti vaghen corte e cazza, mai deve mancare congiunturas, ne amigos de daula e de razza, si vini suinari e biuduras, no as amigos de ver una razza, amigos meva in tempos abundantes, amigos nudda in tempos inconstantes.